A 50 anni dall'epopea dei Beatles sono risuonate anche in piazza della Vittoria Lodei le note dei brani più significativi del gruppo inglese. Le hanno proposte la banda dei Latin Beatles in compagnia dell'orchestra Carish. Le canzoni del gruppo di Liverpool sono state intervallate dalla proiezione di immagini attraverso le quali sono stati descritti gli eventi storici che hanno caratterizzato l'esperienza dei Beatles. Ma ecco all'opera il gruppo dei Latin Beatles. Grazie a tutti.